non faticano né filano. Tre figure m'apparvero una mattina, chine, a mani giunte di profilo, e una dietro l'altra avanzarono serene con la grazia dei placidi sandali e delle vesti lustrali. Sfilarono come figure su un'urna marmorea, quando, giratala, l'altro lato si vuole guardare. Poi riapparvero, come quando ritornano le ombre già viste su un'urna ancora una volta girata. Ma non le riconoscevo, come accade coi vasi, anche a un esperto d'arte fidia. Come mai, ombre, non vi riconobbi? E perché arrivaste incappucciate, in maschere mute? Fu forse una congiura la vostra, silenziosa, nascosta, per derubare i miei giorni oziosi e lasciarli senza scopo? Matura era l'ora sonnolenta, e la nube beata dell'indolenza estiva opprimeva gli occhi, batteva lento il cuore e il dolore taceva. Era sfiorita la ghirlanda del piacere. Ah, perché non svaniste, lasciando che il niente soltanto tormentasse i miei sensi? Per la terza volta passarono, e passando il volto volsero verso di me. Un istante, poi svanirono. E ardevo di seguirle, io, soffrendo d'esser senza ali, perché le riconobbi adesso. Era una bella fanciulla la prima, si chiamava Amore. Seconda era Ambizione, e le guance pallide, l'occhio affaticato, sempre sveglio. L'ultima, la più amata, e pari cresceva al mio amore la sua vergogna, troppo ritrosa fanciulla, era il mio demone, la poesia. Svanirono e, davvero, ali, io desideravo, pazzo! Cos'è l'amore? Dov'è? E la povera ambizione, nata dalla febbre del cuore piccolo d'un uomo. E la poesia, no, che una gioia non possiede, dolce, almeno per me, come i meriggi di sonno, o quelle sere imbevute in un'indolenza di miele. Sì, un tempo vorrei, io, così, al riparo dalla noia, da non accorgermi del mutare della luna, e non sentire più la voce del laborioso buon senso. Passarono una terza volta, perché mai? Il mio sonno era stato trapuntato di sogni oscuri, il mio animo ridotto a una aiuola spruzzata di fiori, d'ombre mobili e raggi ingannevoli. Il mattino era coperto di nubi, senza acqua però, anche se dalle sue palpebre pendevano le lacrime dolci di maggio. La finestra premeva una vite con foglie nuove, lasciando entrare il tepore delle gemme e il canto del tordo. Ombre, era tempo davvero di dirvi addio. Sulle vostre vesti non una lacrima sparsi. Addio dunque, tetre larve, addio. Il mio capo non alzerete dal fresco letto dell'erba fiorita. Non voglio mica nutrirmi di lodi io, come un agnello d'una farsa sentimentale. Svanite dai miei occhi, e ancora una volta siate figure in maschera sull'urna del sogno. Addio. Altre visioni ho per la notte, e per il giorno di tenue visioni ne ho sin troppe. Svanite pure voi, fantasmi del mio spirito ozioso, via tra le nuvole, e non tornate mai più.
se vivere devo con te, sia almeno lontano dal mucchio confuso delle case buie. Con me vieni in alto, dove la natura si svela, e la valle, il fiorito pendio, la piena cristallina del fiume appaiono in miniatura. Veglia con me, dove i rami fanno dimora, e il cervo veloce, balzando, fuga dal calice del fiore l'ape selvaggia. Qui sarei felice anche con te, ma la dolce conversazione d'una mente innocente, quando le parole sono immagini di pensieri squisiti, è il piacere dell'animo mio. È quasi come un dio l'uomo, quando, con uno spirito affine, abita in te. Non immergerti in lete, no, e non spremere il vino avvelenato dell'aconito dalle salde radici. Né dovrai sulla pallida fronte soffrire i baci della bella donna, grappolo di rubino di Proserpina, né fare il tuo rosario con le bacche del Tasso, né divenga per te lo scarabeo o la cupa falena la tua psiche luttuosa, né sia compagno al tuo segreto duolo villoso gufo, perché l'ombra sull'ombra troppo assonna e la vigile angoscia dell'anima sommerge. Ma quando su di te malinconia improvvisa dal cielo cadrà, simile al pianto della nube che fa levare il capo ai fiori languidi e cela il verde colle in un sudario d'aprile, allora sazia il cruccio in una rosa mattutina, o in un arcobaleno d'onda salsa sul lido, o nel fulgore della peonia tondeggiante. E se collera deliziosa ti dimostri l'amante tua, imprigiona la sua morbida mano e lascia che deliri e pasciti nel fondo dei suoi occhi senza pari. Ella dimora insieme alla bellezza, la bellezza che deve morire. E con la gioia, la cui mano è sempre sulle labbra pel bacio dell'addio, e vicina al piacere doloroso, che si muta in veleno mentre la bocca quasi apre lo sugge. Sì, nello stesso tempio del diletto, melanconia velata ha il suo santuario sovrano, non veduta da nessuno, se non da chi, contro il palato fine, con ostinata lingua sa schiacciare i grappoli di gioia. La tristezza della potenza tua, malinconia, gusterà la sua anima fra i tuoi trofei nubilosi, sospesa. Il cuore si strugge, e un'ottusità plumbea affligge i miei sensi, quasi pieno di cicuta o d'un sonnifero pesante trangugiato pochi istanti fa, fossi affondato nell'ete. E non certo per invidia della tua razza felice, ma troppo felice nella tua felicità. Tu, arborea driade, dalle lievi ali, che in una macchia melodiosa di faggi verdi e sparsa d'ombre in numeri, canti l'estate con la felicità della gola spiegata. Avere un sorso di vino, e ghiacciato da secoli nelle profondità della terra, saporoso di flora e della campagna verde, dei balli, dei canti provenzali, d'allegria solare. Oh sì, bere una coppa piena di caldo meridione, colma di rosso, vero ippocrene,
con rosari di bolle che s'affacciano all'orlo e con la bocca macchiata di porpora. Sì, poter bere e inosservato lasciare il mondo per svanire, infine, con te, nelle foreste oscure. Sparire lontano, dissolvermi e dimenticare poi ciò che tu fra le foglie non hai mai conosciuto. La stanchezza, la malattia, l'ansia degli uomini, qui, che si sentono soffrire, qui dove il tremito scuote gli ultimi scarsi capelli grigi, dove la gioventù impallidisce, si consuma e simile a un fantasma muore, dove il pensare stesso è riempirsi di dolore e la disperazione regna dalle ciglia di piombo, dove la bellezza vede spenta la luce dei suoi occhi e l'amore nuovo non riesce a piangerla oltre il domani. Andarsene e arrivare da te, non portato da Baco o dai suoi leopardi, ma sulle ali della poesia, invisibili, anche se la mente lenta ha perplessità e indugi. E lì con te, subito la notte è tenera, con la sua luna regina sul trono e le fate stellate tutto intorno. Qui invece adesso non ce n'è più di luce, niente, se non quella che dal cielo è soffiata giù dal vento, nel buio verde e tortuoso di muschio. I fiori che ho intorno non li vedo, e neppure l'incenso dolce che impende sui rami, ma nell'oscurità profumata intuisco ogni dolcezza con cui il mese propizio rende ricca l'erba, il bosco e il selvaggio albero da frutta, il biancospino e l'arcadica elegantina, le viole presto appassite, sepolte tra le foglie, e la figlia più grande del maggio maturo, la rosa in boccio, muschiata, piena di vino di rugiada, casa sussurrante d'insetti nelle sere estive. Nel buio ascolto, io che spesso ho quasi fatto l'amore con la facile morte, l'ho chiamata coi versi più teneri della mia poesia, l'ho pregata perché nell'aria via si portasse il mio respiro, e mai come adesso m'è sembrato ricco il morire. Spegnersi a mezzanotte, senza dolore, mentre tu butti fuori l'anima, in un'estate stupenda. Tu canteresti ancora, per le mie orecchie inutili, per me, una semplice zolla davanti al tuo requiem altissimo. Non sei mica nato per morire, tu, uccello immortale. Generazioni di affamati non ti calpestano. E la tua voce, che ascolto in questa notte fuggente, fu ascoltata già da re e villani. Forse è lo stesso canto che il sentiero trovò del cuore di Ruth quando, malata di nostalgia, pianse in mezzo ai campi stranieri. Lo stesso, forse, che tante volte ha affascinato magiche finestre aperte sulle schiume di mari pericolosi in incantate terre deserte. Deserte, come una campana che risuona questa parola, che mi riporta alla mia solitudine. Addio. L'immaginazione non può più illudermi, come si dice sia solito fare quest'elfo ingannevole. Addio, addio. Il tuo canto doloroso svanisce oltre i prati vicini, oltre il fiume quieto, al di là del colle. Ed è sepolto adesso tra i boschi della valle vicina. È stato un sogno soltanto o una visione? La musica è svanita. Dormo. Son sveglio.
Ascolta, Odea, questi versi dissonanti, strappati dalla dolce violenza e dal ricordo caro, e che sien entro la morbida conchiglia del tuo orecchio, sian cantati i tuoi segreti. Perdona. Certo ho sognato oggi, o davvero la lata psiche ha visto con i miei occhi aperti. Giravo spensierato per un bosco quando di colpo, estasiato per la sorpresa, due belle creature vidi, coricate fianco a fianco, nell'erba folta, sotto un sussurrante tetto di foglie e tremuli fiori, ove un ruscello appena visibile scorreva. Tra i taciti fiori, dalle fresche radici, azzurri lunari, dolcemente profumati nei purpurei bocciuoli, giacevano con quieto respiro sopra un letto d'erba, le braccia intrecciate e le ali. Solo le labbra non si toccavano, che ancora non s'erano dette addio. Come se separate dalle mani dolci del sonno, fossero pronte a superare il numero dei baci passati, quando l'alba l'occhio tenero aprisse dell'amore nascente. Conoscevo bene il fanciullo alato, ma tu, o felice colomba, felice, chi eri? La sua psiche fedele. O tu, ultima nata visione, più dolce sei di tutta la svanita gerarchia dell'Olimpo, più bella di Diana nelle sue regioni di zaffiro, più bella di Venere, la lucciola amorosa del cielo. Tu, la più bella sei, pur se tempio non hai, né altare colmo di fiori. O coro di vergini che dolcemente piangano la tua mezzanotte. E non voce o liuto, o flauto, o incenso squisito, che fumi dal turibolo scosso, o santuario, bosco, oracolo o ardore di profeta sognante della pallida bocca. Tu più splendida sei, purtroppo tardi nata, per gli antichi voti o per l'ingenua lira appassionata, quando sacri erano i rami della foresta incantata, sacra era l'aria, l'acqua, il fuoco. Pure, anche in questi giorni tanto lontani dalle fedi felici, le tue ali lucenti che volteggiano tra gli Olimpi in rovina io vedo e canto ai miei soli occhi credendo. Sì, lascia sia io il tuo coro e il pianto alzato per la tua mezzanotte. Lascia sia io la tua voce, il tuo liuto, il tuo flauto, il tuo incenso squisito, che fuma dal turibolo scosso, il tuo santuario, il tuo bosco, il tuo oracolo e l'ardore di un profeta sognante dalla pallida bocca. Voglio essere io il tuo sacerdote e costruirti un tempio nelle inesplorate regioni della mia mente, dove ramosi pensieri, appena nati, con piacevole dolore, mormoreranno al vento sostituendo i pini, e lontano, lontano, di vetta in vetta, macchie oscure d'alberi vestiranno tutto intorno i gioghi selvaggi dei monti, e zeffiri, fiumi, uccelli e api culleranno nel sonno le driadi coricate sul muschio. Tra quest'ampia quiete adornerò un roseo santuario con la trama intrecciata d'una mente al lavoro, con boccioli, campanule e stelle senza nome e tutto ciò che l'alma fantasia sa inventare. Lei, che creando fiori sempre diversi li crea. Per te sarà lì ogni dolce piacere che l'ombroso pensiero può conquistare. Una torcia splendente,
una finestra aperta alla notte, perché caldo l'amore vi possa entrare. Tu, ancora inviolata sposa della quiete, figlia adottiva del tempo lento e del silenzio, narratrice silvana, tu che una favola fiorita racconti, più dolce dei miei versi, quale intarsiata leggenda di foglie pervade la tua forma. Sono dei o mortali, o entrambi, insieme a Tempe o in Arcadia? E che uomini sono? Che dei? E le fanciulle ritrose? Qual è la folle ricerca? E la fuga tentata? E i flauti e i cembali? Quale estasi selvaggia? Sì, le melodie ascoltate son dolci, ma più dolci ancora sono quelle inascoltate. Su, flauti lievi, continuate, ma non per l'udito. Preziosamente suonate per lo spirito, arie senza suono. E tu, giovane, bello, non potrai mai finire il tuo canto sotto quegli alberi che mai saranno spogli. E tu, amante audace, non potrai mai baciare lei che ti è così vicino. Ma non lamentarti se la gioia ti fugge. Lei non potrà mai fuggire e tu l'amerai per sempre così bella. Ah, rami, rami felici, non saranno mai sparse le vostre foglie e mai diranno addio alla primavera. E felice anche te, musico mai stanco, che sempre, sempre nuovi canti avrai. Ma più felice te, amore più felice, per sempre caldo e ancora da godere, per sempre ansimante, giovani in eterno, superiori siete a ogni vivente passione umana, che il cuore addolorato lascia e sazio, la fronte in fiamme, secca la lingua. E chi siete voi che andate al sacrificio, verso quale verde altare, sacerdote misterioso, conduci la giovenca muggente, i fianchi morbidi coperti da ghirlande? E quale paese sul mare o sul fiume o inerpicato tra la pace dei monti ha mai lasciato questa gente in questo sacro mattino? Silenziose, o paese, le tue strade saranno per sempre, e mai nessuno tornerà a dire perché sei stato abbandonato. O forma attica, posa leggiadra, con un ricamo d'uomini e fanciulle nel marmo, coi rami della foresta e le erbe calpestate, tu, forma silenziosa, come l'eternità tormenti e spezzi la nostra ragione, fredda pastorale, quando l'età avrà devastato questa generazione, ancora tu ci sarai, eterna,
tra nuovi dolori non più nostri, amica all'uomo, cui dirai bellezza e verità, verità e bellezza. Solo questo sulla terra sapete, ed è quanto basta.